Posso? Aspetta, vai! Scigano ingresso sinistro, quasi dritte, 30 E poi in posta, inversione destra Inversione destra questa, eh, 30 30 inversione sinistra, buona, bravo così, eh Lascia, lascia, lascia Imposto a testa 3, meno o meno tieni, per inversione sinistra Per testa 3, più, più, 50 30, e in posta, inversione sinistra 30, un po' di meno attaccato a sto per la mano, in posta, inversione destra, 30 Ok, buona, in versione sinistra, 30 In posta, ritarda, sinistra 3, più, più, con inversione destra Con sinistra 3, più, più, vai 30, e in posta, inversione sinistra Pizzico e basta, è cosa di viaggiato, basta In posta, inversione destra, bravissimo Vai, 30, e in posta, inversione sinistra, 30 Buono, bravo così, ritmo buono, eh In posta, ritarda, destra 3, meno o meno Con inversione sinistra Con destra 3, più, più, vai, 50 E in posta, inversione sinistra 30, inversione destra 30, buona Mauro, inversione sinistra 30, ritarda, sinistra 3, meno o meno Con inversione destra Con sinistra 3, più, più, 50 Inversione sinistra, 30 Fuoco, basta, basta, inversione destra, 30 Inversione sinistra, 30 Bravissimo In posta, ritarda, destra 3, meno o meno Con inversione sinistra Destra 3, più, più, 30 Inversione sinistra Fuoco, basta, 30 Inversione destra, 30 Dobbiamo uscire adesso, eh In posta, sfiora la balla Sinistra 3, scorre Con cicanta in strada e sinistra Poi 30 Vai, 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 vai Vai, buono 2,33 Buono, ok, buono Grazie a tutti